Noi facciamo il cappotto e ti tornamo, che boh! Facciamo il tuo rito accontente! Gira questa panna, come? Vai! Molla! Oh! Oh! Vai, sceneretta! Questa seringherla! Vai, accorti! Gira! Gira! Oh! Oh! Cade me ria Oh! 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 No, no! Ah no! Vem questa facciata! Vieni lì! Chi tu cresci! Vieni la cucina! Vai, stai stai stando! Ok! Ok, ok, ok. Non capocci. Dai, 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 dai! Vai, vai, non ballare. Oh, l'albero! Questa è la mia pazzaggia. Ok, ok, vuol, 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 tutto così. Dai, io sono stato un po' sieno. Buonacia, è felice. Va bene, ripetendo, non hai po' fortuna. Buo, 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 buo. Aiuto! Vabbè! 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 Vabbè!